L'autunno colori caldi e vivi più dell'estate, tiene il suo grembo. Le foglie rosse sugli alberi, spettri dell'estate, cadono in terra, rugiada di petali. Come a mostrarlo scorrere di un sangue pronto per vivere. E poi ancora interi campi di grano di gradare dall'ambra lucente al nocciola tenue e poi ancora al rosso. Sempre lui. L'estate più calda ha colori più freschi. Allora dico che autunno è testimone d'amore più dell'estate. I suoi colori sono messaggi innamorati di chi in cuore ne tiene un altro. Spirano segrete instanze. Nei pensieri sussurrano bisbigli come incantesimi che toccano solo gli amanti. Così tra questi inutili pensieri appare tu. Un colore nuovo, acceso, fresco, come l'estate. E poi caldo, maturo, come l'autunno che digrada nella stagione del mio cuore che tu hai svegliato. Mi imbarazza quel che scrivo e lo rifuggo maldestramente, come un bimbo che giura di non avere caramelle nelle tasche. Mi imbarazza a tal punto che scrivo lo stesso. Che più forte di quell'imbarazzo è il non averti qui. Sapere che non sai o che non immagini quanto di te spira in me. E se solo fosse questo, oh fresca estate, tu basteresti. Ma più importante di ogni dire è che nemmeno sai di essere rossa sugli alberi, la foglia. Del campo di grano la sfumatura in divenire. Finisce e ricomincia ogni stagione. Questo l'amore che sei. Più forte, vivo e bello ogni stagione. D'autunno il colore.